Casa e rovina La mia, la sua e tutte le altre Hai detto ai nobiletti di Clon Gowes che avevi uno zio giudice e un altro generale nell'esercito Escine fuori Steven, non è là la bellezza E neanche nella baia stagnante della biblioteca di Marsh dove leggevi le sbiadite profezie dell'abbate Gioacchino Per chi? Per la marmaglia dalle cento teste del recinto della cattedrale Odiatore della sua specie, ne fuggì lontano nella selva della follia La criniera schiumante alla luna, il bulbi degli occhi stelle Uim, dalle narici equine, gli ovali volti equini Tempol, maligan cerviatto, campel volpino Faccia a lama di coltello O Abba Padre, rabido decano, quale torto Infiammò loro le cervella Paf! Descende calve Una coroncina di capelli grigi sul suo capo minacciato Vedimelo scendere faticosamente fino al primo scalino dell'altare Descende, brandendo uno stensorio con occhi di basilisco Giù zucca pelata Un coro si palleggia minacce ed echi ministrando attorno alle corna dell'altare Latino soffiato dal naso dei pretoni che si muovono membruti nelle loro cotte Tonsurati e unghie castrati, grassi della grascia del fior di frumento E forse, nello stesso istante, un prete dietro l'angolo ci fa l'elepazione Din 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 din! E due strade più giù, un altro che lo serra in un apisside Din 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 din! E in una cappella laterale, un altro che fa la comunione alla faccia sua Din din din! Giù, su, avanti, indietro Don Ockham ci aveva pensato, dottore invincibile In una nebbiosa mattina inglese, il demonietto dell'ipostasi gli titillò il cervello Abbassando l'ostia e inginocchiandosi, sentì nel suo secondo campanello Intromettersi il primo campanello del transetto Lui sta elevando il suo E alzandosi in piedi, sentì Ora sto elevando io i loro due campanelli Lui si sta inginocchiando Cugino Steven, non sarai mai un santo Isola di Santi Eri terribilmente santo, vero? Hai pregato la santa vergine di non farti venire il naso rosso Hai pregato il diavolo in serpentina venu perché la vedova pafutella davanti a te Alzasse un po' più la gonna dalla strada bagnata Oh sì, certo Vendi l'anima per questo Avanti Stracci colorati, puntati con spilli addosso a una pelle rossa Ancora, dimmi Ancora dell'altro Sull'imperiale del tram di Oth Solo gridando alla pioggia Donne nude Che ne dici, eh? Che ne dici di che cosa? Per chi altro sono state inventate? E quando leggevi due pagine per ciascuno di sette libri ogni sera, eh? Ero giovane Ti inchinavi a te stesso allo specchio Facendoti avanti a ricevere applausi con grande serietà Un viso notevole Urrà per il maledetto idiota Urrà Nessuno ha visto Non dirlo a nessuno E quei libri che dovevi scrivere con lettere come titoli Ha letto il suo F? Ah, sì, ma preferisco Q Certo che W è meraviglioso Ah, sì, W Ricordi le tue epifanie su verdi fogli ovali Profondamente profonde Copie da mandarsi in caso di morte A tutte le grandi biblioteche del mondo Alessandria compresa? Qualcuno le avrebbe lette laggiù In capo a qualche migliaio di anni Un Mahama Vantara Simile a picco della mirandola Sì, assai simile ad una balena Quando uno legge queste strane pagine di un dipartito da tempo Uno si sente di essere tutt'uno con uno che è un di... La sabbia granita era sparita da sotto ai suoi piedi Le sue scarpe calpestarono ancora un'umida, crociante amalgama petrosa Taglienti gusci di conchiglie, stridule ghiaie Tutto ciò che percote le ghiaie innumerevoli Legno crivellato dal tarlo marino Perduta armada Mefitici banchi di sabbia Attendevano di risucchiargli le calpestanti suole Esalando tanfate di fogna Li costeggiò con cauto passo Una bottiglia di birra si rissava infitta fino alla cintola Dell'impasto grimoso della sabbia Una sentinella Isola della terribile sete Cerchi di botte rotti sulla spiaggia Dalla parte di terra Un dedalo di oscure reti scaltre Ancor più lontano Porte posteriori scarabocchiate di gesso E su un ripiano più alto del litorale Una corda per il bucato Con due camicie crocifisse Ringsend Wigwoms Di piloti abbronzati e linostromi Vuoti gusci umani